Michele! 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 Chi è? Che è successo? Che è? Che c'è? Ma tu non ti niente di strano Di strano? No! Guardi in alto Mi vuoi far vedere le stelle? La mia Romanticona che belle le stelle, bellissime Io conosco la costellazione, per esempio quella è la costellazione del grande carro Poi quella è il piccolo carro, poi aspetta aspetta dove sta? Ecco quella è l'andrometa E quella più luminosa è la stella polare, che quella la prendo e la dedico a te amore A me la deda, ma non c'è bene, e la dedico a me la deda Uè che lascio? Ma non lo vedi che ce l'ho fregato la tenda? Ma sei proprio bacana Ah ecco perché si vedono così bene le stelle Mi ha spiegato l'ape Mi ha spiegato l'ape Mi ha spiegato l'ape Mi ha spiegato l'ape Mi ha spiegato l'ape